Ciao, sono Lidio Ibrea, conosciuto in premio Donita tramite internet. Il tempo puoi capire tante cose, il tempo puoi attaccarci alle persone. E ne aveva già parlato Giuseppe Anastasia, ha un corso perseguito con lui e ho vari amici che hanno partecipato nell'idea. La canzone che incontro si chiama Il Tempo e l'ho scritta a maggio dell'anno scorso. La canzone sul tempo è una canzone che prende spunto dagli ultimi 7-8 anni di vita e dovrei parlare per almeno 10 anni, ma però sintetizzate in 3 minuti e 3, quindi la sentirete dopo. Sono nato a Napoli e vivo a Roma da innanti due anni, che è 8 anni. I primi 6 anni sono stato a Rossemburgo e adesso sono qui al premio Donita. Il tempo si è anche innamorato, il tempo si è anche innamorato. Il tempo si è anche innamorato. Il tempo si è anche innamorato, il tempo si è anche innamorato.